senza sosta. Sapessi com'è brutto accorgersi che un amore finisce, dopo aver girato nel traffico in cerca di parcheggio e una volta trovato, vedere lei che scende dalla macchina e va via, sapere che non la rivedrai, mettere le quattro frecce per segnalare un dispiacere. E in tempo di guerra i parcheggi si mangiavano per intero, non si lasciavano indietro le strisce blu. E cosa porteresti su un'isola deserta? Un parcheggio con le strisce bianche. E come pensi sia l'inferno senza parcheggi? E quest'inverno perché non vai a piedi? Perché piove, perché nevica. Non nevica mai in città e comunque non so camminare, metto avanti i piedi disordinatamente, sono buffo, la macchina mi dà sicurezza. E lei, come l'avevi conosciuta? Era primavera ad una festa, due chiacchiere in casa di amici e poi l'ho riaccompagnata a casa fino a poco fa senza mai trovare parcheggio. Abbiamo fatto l'amore, riso, guardato l'estate che bruciava i colori, pensato a un futuro insieme mentre le foglie cadevano. Abbiamo guidato contromano per cercare un contatto sociale, ma tutti ci hanno evitato e siamo rimasti vivi e soli. E lei parlava, io non la sentivo, pensavo al clacson, al traffico, a quando saremmo scesi, ai nostri piedi a terra. E lei aspettava un bambino, io non aspettavo nessuno e dopo un po' anche lei ha smesso di aspettare. E la città fragorosa ci prendeva e ci lasciava, la frizione a volte ci faceva litigare, le frenate sembravano ogni volta un addio. Lei non mi capiva più. Ma eravamo uniti nel cercare parcheggio e lei mi era vicina. Non poteva scendere in questa mobilità forzata, in questo dolore di andare e mai stare. E poi un parcheggio. Lei che va via e io non la seguo. Resto fermo perché un parcheggio è difficile da trovare. A volte più del vero amore.